Questa sera mi sono venuti a trovare Mamma mia, ma quanti bei bambini Bambini, insomma Ne abbiamo un po' di tutto, come va? Bene! Siete contenti di essere venuti qui? Sì! Sono molto contenta Allora, ma perché mi venite così a dorso? State un po' più aperti Oh, bravi Allora, vediamo un po' cosa possiamo fare insieme Vogliamo ballare insieme? Sì! Però, non mi fate fare brutta figura Sì! Anche tu? Eh sì No, no, mi raccomando Pensateci bene, se no vi mando a casa, eh Mi fate fare bella figura? No! Ah, neanche bella figura mi fate fare? Sì! Ce l'avete su con me? No! Meno male Allora, andiamo? Tutti insieme, piano piano Con la musica, ok? Forza con la musica! Balla con me Balla con me E ricordati che passi fai Basta concentrarsi un po' E non te li scordi mai Fa come me Fa come me Non è poi così difficile Basta ricordare Bene così, bravi così Sempre a tempo con la musica Tutto viene poi da sé E arrivate fino a me E arrivate fino a me La, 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 la Grazie a tutti.